Quest'anno ci regali un inedito, un inedito molto importante, vero che tu hai scritto con tutto il tuo cuore. È una canzone per la mamma, si chiama Buon Tutto. Grazie Franco per averci regalato questa emozione, siamo prontissime ad ascoltarti. Grazie. Il tuo microfono è lì, ok? Grazie. Franco, Buon Tutto, mamma. Grazie. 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 Grazie a tutti Bravo Francia Bravo La tua mamma sarà sicuramente fiera e orgogliosa di me Bellissima canzone Salvatore Facile amarti dimenticarti impossibile Una canzone inedita quindi Ho già premiato per quello Comunque una canzone che L'emozione ti ha un po' scombussolato Si può dire perché Hai parlato e hai cantato una tematica Importante che riguarda la mamma e il papà In questo caso è la mamma Quindi da parte mia mi è piaciuta moltissimo Grazie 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 di cuore Eh insomma quest'anno veramente È bello sentire anche questi inediti Queste canzoni che i nostri talenti Hanno voluto scrivere